Allora, vogliamo dire chi c'è qui in studio Radio Panorama Detto Fatto? Allora, Radio Panorama Detto Fatto in studio. Chi abbiamo? Dai, lo diciamo, la Presidente delle Guardie Ambientali in Regione Sicilia di Termini Imerese, la Presidente Laura Muriella. Un applauso a Laura Muriella. Laura, dovresti indossare la cuffia, avvicinarti al microfono e facciamo una prova. Sassa prova. Prova. Eccola qui a Laura. Senti la cuffia? Sì. Ah, perfetto. Buon pomeriggio Laura e benvenuta. Grazie. Noi abbiamo postato una notizia sul nostro gruppo Detto Fatto, Termini Imerese, 6 cuccioli dentro il mobile, e infatti qui abbiamo 2 di questi cuccioli di questo pomeriggio. Li ho riconosciuti immediatamente. Sono bellissimi. Vogliamo raccontare, partiamo da questo per poi raccontare tutto il resto, da questa storia, di come li avete trovati, in che condizioni erano e cosa state facendo. Sì, la settimana scorsa, qualche giorno addietro, un ragazzo mi diceva che passando dalle zone del Bragone, Santa Marina, aveva visto che sotto il sole cocente c'era qualcosa che non andava e sentiva dei versi. Quindi si è avvicinato, ha tolto il coperchio e ha visto che dentro questo mobile, all'interno di una discarica sotto il sole cocente, c'erano 6 cuccioli. Per cui mi ha avvisata, siamo andati assieme a vedere. Quando ho visto questi 6 cuccioli in queste condizioni, diciamo che ci siamo rimasti un po' così. Ma come si può buttare 6 cuccioli all'interno di una discarica, buttati dentro un mobile vecchio, come fosse un qualcosa di cui disfarsi? È allucinante. Quindi li abbiamo presi, li abbiamo portati con noi, adesso sono sotto le nostre cure e aspettiamo semplicemente 6 mamme o 6 papà. Anzi, volevo comunicare che proprio oggi uno di loro ha trovato casetta. Quindi davvero, adesso Laura? sì, siamo contenti, almeno una buona notizia è arrivata. Sì, uno di loro è stato adottato, quindi adesso sono rimasti in 5, ma 5 cuccioli di questo caso, certo. Perché il nostro rifugio sta veramente scoppiando, siamo strapieni di cuccioli, e anche un po' più grandetti, cucciolotti di 4-5 mesi, poi non parliamo degli adulti. Sì, immaginiamo le difficoltà che voi, sia tu che anche i volontari che ti seguono, sì. Siete veramente, vi seguo e ho visto anche che avete postato su Facebook un aiuto per quanto riguarda anche il mangiare che ahimè purtroppo manca, e non solo, problemi un po' di vario genere. Noi l'ultima volta, se ti ricordi, il 30 marzo, sempre alla Villa Comunale Nicolò Palmeri a Termini, abbiamo fatto un video, quindi abbiamo parlato di te, della tua associazione, del canile, di tutte le problematiche, ma denoto in realtà che le persone non hanno ancora capito bene l'importanza dei nostri amici quattro zampe. Sì, la gente non comprende bene il problema. Quello che vuole la gente è che il cane venga tolto dalla strada, perché il cane che sta per strada è visto come un problema. Quindi tolto il cane dalla strada, il problema è risolto. Però non si chiedono se questo cane mangia, beve, se ha bisogno di qualcosa. Noi lanciamo spesso degli appelli, per chi ci conosce sa benissimo che quando lanciamo un appello è perché siamo veramente in crisi.
Infatti, che quando abbiamo le risorse comunali e abbiamo anche le nostre risorse non stiamo lì a chiedere aiuto. Infatti io vi voglio ricordare che Laura Moriella la trovate sui contatti di Facebook e anche ritrovate le guardie ambientali, giusto, il contatto su Facebook, anche quello, e diciamo diamo anche un'altra informazione, perché è giusto anche come sempre dare una comunicazione in più, che le guardie ambientali, appunto Regione Sicilia di presidente Laura di Moriella, si può iscrivere chiunque, quindi dopo aver appunto presieduto un corso anche di formazione, e poi può comunque sia dare un aiuto, come abbiamo detto poc'anzi, per quanto riguarda materiale, mangiare e tant'altro, che Laura e tutti i loro volontari, adesso presumo che sia una volontaria Laura qui con noi. Sì, c'è come si chiama? Marianna Vitale, che ormai viviamo in simbiosi, è sempre qui al mio fianco e sosteniamo assieme. Quanti siete, Laura, di volontari in totale? Allora, di volontari intorno all'associazione ne circolano tanti, però quelli effettivi, quelli che lavorano veramente tutti i giorni H24, ahimè siamo in 4. Però anche se siamo in 4 a sostenere veramente questa causa tutti i giorni, poi ripeto, c'è qualche volontario che di tanto in tanto nel tempo libero ci aiuta, però riusciamo veramente a fare tanto. Riusciamo comunque a gestire il canile, gestire il nostro rifugio, rispondere a tutte le emergenze che purtroppo sul territorio, se consideriamo che anche le zone periferiche, che sono comunque abbastanza vaste, forse le periferiche sono un po' più grandi della città, le emergenze sono veramente tante. Riusciamo a farlo. Il numero di telefono intanto? Sì, il mio numero di telefono lo trovate anche su Facebook, 327 12 8 5000. Passo la parola a Marzia perché abbiamo un ospite al telefono. Sì, abbiamo Patrizio Proietti, e spero anche Simona Potenza, fanno parte appunto una telefonata in diretta da Milano, perché appunto si parla oggi dei nostri amici a quattro zampe e loro fanno parte anche loro di queste associazioni per quanto riguardano i cani, e con aiutami tu Laura, adottiamoli al parco. Quindi pronto? Ciao. Buonasera Marzia. Ciao Patrizio. Laura. Ciao Patrizio. Ciao Patrizio, guarda, io sono Rosa. Patrizio, ti saluta anche Marianna. Ci siamo tutti. Tantissime, tutte, insomma, tutte lì. Guarda, io praticamente vi stavo già seguendo in streaming, anche se sono a Milano. Non sono riuscito con il telefono, ma sono riuscito con il computer. Ma sei grande. Quindi vi sto seguendo già da parecchio. Che bello. Simona purtroppo è impegnata perché è in staffetta. Con la mia Iuli. Simona, brava, sì, e con la tua Iuli sta ancora in aeroporto, poverina, non è riuscita a raggiungere, mi ha chiamato. Ma cos'è la staffetta? Spieghiamolo, perché io che sono completamente la staffetta è praticamente una situazione nella quale noi, se le associazioni ci chiedono di da un cane adottato di portarlo da un posto all'altro, noi ci offriamo, mettiamo a disposizione, non so, il nostro mezzo, che sia macchina, che sia furgone, e ci prodighiamo per prendere questo cane, non so, dal posto e portarlo ad adottante. Diciamo che facciamo staffette un po' in tutta Italia. Meraviglioso. Sia al nord che in giro. Sono infatti questi eventi sono da fare, da rifare sempre, perché c'è tanto aiuto per i nostri amici a quattro zampe. Ma io volevo un attimino, Patrizio, se sei concorda anche tu Laura, anche tu Rosa, insomma vi mettiamo tutti insieme. Cara Rosa, gioia mia, mi sei mancata 2 settimane che non ti vedo. Sì. Allora, diciamo che cosa appunto Adottiamoli al parco. Adottiamoli al parco è nato soprattutto per favorire le adozioni dei nostri amici animali attraverso la diretta conoscenza degli stessi, a loro potenziali adottanti. Attraverso il social network o il passaparola è sempre possibile dare loro visibilità, ma personalmente si è pensato che sarebbe molto più facile mettere i pelosi a diretto contatto con chi li vuole adottare, così da poter dar loro maggiori possibilità di vivere in famiglia. E anche perché servono i volontari esistono, sono chi ne ha un po' di più, diciamo così, però hanno tanto da fare, perché
perché dobbiamo anche dire che grazie a questi eventi dobbiamo sempre ricordare che loro hanno bisogno di pulizia, di coperte, di cibo, di materiale edile, di denaro, insomma gli animali e compreso il canile ha bisogno realmente di tanto fatto. Sì, Marzia, ma che c'entra Milano con Termini Imerese? No, sono associati, Cioè, devi capire. Sì, il 4 maggio avverrà che anche Laura Morella, sempre qui alla Villa Palmeri di Termini Imerese, farà anche lei la sua Adottiamoli al parco, come è già successo, come poc'anzi abbiamo detto, il 30 marzo. Raccontateci. Cosa succederà? Ragazzi, allora, guardi, praticamente questo progetto è nato all'inizio perché io praticamente facendo anche staffette ho visto che c'era sempre scusate, il problema di adottare, diciamo, in maniera un po' lontana, non so, tramite foto o comunque tramite canili. Tanta gente magari non va in canile perché ha paura, magari insomma ha sempre quella ritenzione un po' verso le adozioni. Quindi noi abbiamo pensato che il contatto diretto con la gente magari era molto più consono alle adozioni. Ovviamente io sono stato un po' la mente per provare insomma a fare questi eventi e di portarli un po' dappertutto, perché effettivamente questi eventi, diciamo, magari cambiano i nomi ma si fanno un po' dappertutto, ma diventano sempre un po' sporadici, nel senso che magari c'è l'associazione attaccata a un certo livello che lo fa per conto suo. Invece noi, ovviamente, per chi non ha possibilità magari di avere, non so, la zona o comunque il posto per fare certe cose, abbiamo pensato al parco proprio perché è il momento in cui le famiglie, le persone comuni, insomma, si mettono tutte a passeggiare tranquillamente e quindi si è pensato di allargare la cosa a chi non ha questa possibilità in pratica. Ottima iniziativa. Ovviamente tutti i volontari, gli instalanti che vogliono partecipare non pagano nulla, quindi la cosa è completamente gratuita. Ovviamente aiutando pure i volontari, questa realtà, insomma, da nord a sud si può far conoscere. Ma sì, perché no, continua, scusa. No, scusa tu, insomma, far conoscere, insomma, questa realtà anche dei canili. Magari una persona, se non può adottare un cane, magari può avere quei 10 metri quasi di giardino per stallarlo. Ci sono 1000 soluzioni per un cane. Comunque chi non se lo può permettere può condividere, può aiutare anche i volontari sia di Termini Imerese che di tutta Italia, insomma, a dare una mano a Laura come a noi a Milano, e quindi la cosa si può allargare. Quindi diciamo che fare rete in questo caso funziona perfettamente. State iniziando a fare rete con Termini Imerese e quindi anche noi nel nostro piccolo possiamo fare rete nei vari quartieri e nelle varie case. Sì. Anche perché l'evento, diciamo, è unico per tutte le persone che magari vogliono fare, non so, a Padova come a Napoli, come in Puglia, non so, dappertutto si può fare questa cosa. Basta avere un parco, basta avere degli animali che vogliono essere adottati, dei volontari che comunque hanno la possibilità magari di concedersi quella mezza giornata e fare una passeggiata con questi cagnolini nei parchi o comunque in luoghi adeguati dove i cani possono stare, senza avere magari bisogno di permessi o comunque, perché non è un reato portare al posto il cane, intendiamoci. Perché Questo diciamolo, noi non vediamo l'ora che i psicologicamente canili siano vuoti, perché i cani sono tutti adottati e non ci sia bisogno di avere un canile in una città, diciamolo. Questo è il sogno che Marianna facciamo ogni notte. Allora, il prezzemolino, Marzia, se siete d'accordo, così, perché abbiamo pochissimo tempo. In breve, in sintesi, Laura mi conosce. Pronto? Pronto? Ci sei, Patrizio? Ci sei? Pronto? Adesso vi sento, pronto? Ciao Patrizia, ritorna. Ciao Patrizia. Rimani lì, fermo. Allora, stavo dicendo, la prezzemolina Marzia aveva delle piccole chicche da dirvi, sia a te che a Laura, se siete d'accordo. Allora, iniziamo così.
Diciamo che possiamo aiutare a dare delle idee per quanto riguarda appunto le vostre il canile, per quanto riguarda i nostri amici quattro zampe. Come? Vi faccio dei piccolissimi esempi, ma ripeto in breve perché sono tantissimi. Allora, che ne Sì, so, alza la voce che ti sento pochissimo. mi senti pochissimo proprio a me. Allora, mi senti così? Adesso sì. Ok, allora come esempio, artisti, fotografi, design, illustratori, videomakers, musicisti e altri ancora sono chiamati ad amarsi di fantasia, gioia e volontà per realizzare opere gratuite destinate tramite la vendita benefica e le creazioni dei fondi che saranno utilizzati per la migliore condizione della vita degli animali in difficoltà. In più, Per tutte le cose che ci sono da dire, Marzia va a 3.000. io vado a 3.000, il mio linguaggio, io vado a 3.000, hai visto che vado a 3.000, io dico in sintesi ce la possiamo fare. Allora, poi una bella vacanza con il tuo pelosetto, quindi da informazioni via online potete avere tutto. Adozione a distanza, volete sapere qualcosa? Sempre via online oppure canile, chiedete, siete sempre informati. Obbligo di soccorso per gli animali che si sono investiti, guardate che è una legge. Poi cambiano anche le regole perché gli animali oggi possono stare in condominio, guardate la legge. Poi cosa fare se trovate un animale? Tante informazioni. La sterilizzazione è un gesto d'amore, consigli utili per i nostri bambini su come comportarsi col cane, consigli per i genitori su come insegnare il rispetto ai figli nei confronti degli animali e che dirvi, un concerto per aiutare i canili, il ricavato servirà all'acquisto di cibo e materiali, tanti calendari durante l'anno che servono sempre appunto per i nostri amici quattro zampe, per voi, soprattutto per aiutarli, e per ogni festa che si organizzano in vari paesi, ma tanti paesi, quindi anche sagre e tanto altro, quindi diamo beneficenza. Poi i supermercati, cari supermercati, dovete aiutare tutti gli scarti, dovete darli ai canili, così aiutate queste associazioni. E per finire, concludo, progetti all'aperto, quindi per farli giocare, stare in compagnia con i bambini, invitiamo i bambini appunto a farli sfilare con tanta musica, tanto divertimento, dobbiamo anche insegnarli a lavare i cuccioli mentre sono lì nel parco o in una piazza, dovunque sia. Ma che ti posso dire, Patrizio, anche in una bellissima spiaggia, visto che oggi è il 30 e da domani inizia il 1 maggio, signori, ricordiamolo anche questo, quindi arriva anche l'estate a breve. Che ne pensi, Patrizio? Laura, siete voi in diretta con me? Io non vedo l'ora che arrivi l'estate, guarda. Dai Laura, parliamo allora, diamo i contatti, i numeri di telefono, quello che si può fare. Dai. Sì, allora, Laura Muriella, contatto Facebook Laura Muriella, il mio numero di telefono 327 12 8 5000. La mia email lallalele@libero.it. Potete contattarmi per segnalarmi le varie emergenze, se un animale sta male, ha bisogno di essere soccorso, abbandoni, cuccioli, ma potete contattarmi soprattutto per adottare i cuccioli e i cani adulti del canile. Poi vi do il contatto di Marianna Vitale, pagina Facebook Marianna Vitale, telefono 348 2209 113. Nella pagina Facebook sia di Marianna che nella mia troverete le foto di tutti i cuccioli che noi ritroviamo o dei cani, diciamo, smarriti che ricercano il loro padrone, di tutte le emergenze, di tutti i cani che seguiamo, quindi potete seguirci in queste due pagine Facebook. Vi ricordo sempre dei cuccioletti che abbiamo trovato abbandonati sotto il sole, che sono ancora qui a cercare casa. E poi lancio sempre il mio solito appello di aiuto, dico sempre help, ne abbiamo veramente bisogno, e stavolta mi rivolgo proprio agli esercenti, quindi supermercati, bar, ristoranti, pizzerie, panifici. Non buttate i vostri scarti, gli avanzi, tutto quello che sia, non buttate, è veramente uno spreco enorme. Ci sono cani, ma anche gatti che soffrono la fame, ne avrebbero veramente bisogno. Noi, se ne veniamo in possesso, provvediamo a far mangiare i randaggi e anche i cani del canile. In questo momento siamo in serie difficoltà economiche. Far mangiare ogni giorno 250 cani, credetemi, non è facile, eppure ci dobbiamo riuscire, perché non possiamo permettere che i nostri cani soffrano la fame, quindi ogni giorno noi dobbiamo recuperare la pappa per tutti loro. Però se anziché buttare tutto ciò che rimane, soprattutto il pane, che è quello che veramente ci aiuta tanto a sfamarli, i nostri cani ne sono anche tanto golosi, quindi pane, avanzi, roba, diciamo, dei supermercati che è scaduta anche da qualche giorno, non buttateli, chiamatemi al 327 12 8 5000, verrò personalmente io a ritirarli.
Grazie per la collaborazione, così date una zampa anche voi a salvare i nostri amici a quattro zampe. Grazie a voi grazie. di essere stati qui, perché ricordare queste cose non fa mai male. No. Patrizio, sei ancora al telefono? Grazie Sì, sono anche qui, a sono te. qui. Ah, Senti, io Patrizio. volevo 2 secondi mentre mi coccolo il mio cane qui vicino a me, mi volevo ringraziare la Paola Fagnani, Elsa Inglese, Romina Mariani, la Paola Rebusso e Norma Ricci, che sono, diciamo, le mie più strette collaboratrici quando facciamo questi eventi. Un particolare pure ringraziamento a Serena del canile di San Giuliano Milanese e tutti ovviamente i suoi collaboratori che collaborano con lei in quel canile. E una nota dolente, purtroppo ho fatto una promessa, volevo ricordare Nadir, che è un cane che ho staffettato io personalmente da Roma fino a Como, che purtroppo aveva dei problemi ed è venuto a mancare proprio ieri sera. Questo dispiace. Sì, Mamma mia. assolutamente. Era un cane che stava insomma un pochettino male, era atrofizzato con le zampe e non sono riusciti a Mamma salvarlo. Volevo ricordarlo così, com'è. Siamo Io vi siamo ringrazio tutti di con tutto, te. ragazze, saluto Laura, saluto Marianna, saluto Marzia, Rosa. Grazie a te e e ai tuoi collaboratori di tutto quello che fate. Patrizio, Patrizio. speriamo solo di avere la meglio su tutte le adozioni. L'evento funziona infatti. perché comunque noi l'abbiamo fatto anche l'anno scorso e tutti i cani che abbiamo portato al parco sono stati adottati chi subito chi nel tempo. Patrizio, scusa Quindi se ti aspettiamo interrompo, tutti ma voi, se volete venire al parco domenica 4 maggio, sia a Termini Imerese che a Milano ovviamente. Certo, C'è certo. anche Polignano a Mare in Puglia che fa lo stesso nostro evento e ricordatevi che un cane ci cambia la vita. tantissimo. Patrizio, ti interrompo e ti volevo dire che, come avevamo promesso a Laura tempo fa, noi ci siamo e chi crede in questo progetto e soprattutto chi crede negli animali ha un cuore, fatemelo dire adesso, dopo quello che ho visto soprattutto in questi giorni. Vi ricordo tantissimo che noi ci siamo e vi continueremo sempre a sostenervi in qualsiasi cosa. Grazie, sei grande Grazie Marzia. a voi, Assolutamente, ragazzi, io vi vi ringrazio a voi invece. Colgo ringrazio a voi. l'occasione anche per fare un ringraziamento. Ringrazio ovviamente tantissimo Simona e Patrizio, perché collaborare è bellissimo, ci dà proprio quella forza. Poi ci sentiamo quasi tutti i giorni ormai, quindi ci diamo quella grinta, quel sostegno proprio per andare avanti. Quindi ringrazio veramente Simona e Patrizio, sono due persone eccezionali che vorrò conoscere di persona prima Ma o poi. Laura, ma scusami se te lo dico, ma qua c'è un gruppo aperto, visto che sono tantissimi. Io saluto tutto il gruppo in chat su Facebook. Sì. Patrizio, è vero? Li saluto Non vi tutti, preoccupate, ce n'è che tanti. verremo anche voi a trovarvi. non vi Patrizio, preoccupate. vi aspettiamo, Poi ringrazio Lo anche so, Paola lo so. Rebusso, che è veramente una persona splendida, la Paola Fagnani la ringraziamo veramente di cuore, così come la Paola El Sisi. Sono i volontari milanesi che io conosco, sono dei grandi volontari che fanno veramente tutto solo ed esclusivamente per amore degli animali, sono persone eccezionali. Però mi sa che prima o poi verremo a Milano con Marianna, dobbiamo conoscere tutti voi. Vi aspettiamo.